Bravo. È un gioco per le persone intelligenti, papà. Io non posso giocare. Troppo difficile per me. Too hard for me. Only intelligent people. Se è un gioco per le intelligenti, si può promuovere. È vero. Perché è più facile, no? Non abbiamo la tradizione. E adesso? Voi italiani siete bravi in questo gioco, Ecco. Oi, non aiutare. Mamma. La mamma con la mano. E ci siamo, Felix. Prossimo, the next one, la prochaine. Alfio e Antonino. Alfio e Antonino, ti sei? Antonino. Alfio, dov'è Antonino? Hai perso la carta? No, non ci credo. Allora, abbiamo una persona che può giocare qua?